Il matrimonio multietnico Il matrimonio di convenienza Tu, che lavoro fai? Massaggiatrice Prima però ha fatto l'indossatrice, solo a mezze maniche Fai bene la parte, bionda C'è una cosa che non è previsto Sono un PM Ah sì? E in quale discoteca? Il matrimonio super pip Ti voglio qualcuno di giovane, di cool Ma tipo dei calciatori? Per un nazionale siamo almeno sui 40.000 euro al matrimonio Bego io Il matrimonio riciclato Già viviamo insieme, senza soldi, con il muto, precari Avete mai pensato che i quattro matrimoni potessero diventare un solo grande matrimonio? Ci possiamo intrufolare al matrimonio dell'anno con 72 parenti di Ficuzza Sicula Ci scoprono sicuro, no? I 72 sciacca vengono da Ficuzza Sicula A 14 chilometri da Corleone Io so come fanno feste sti dia Nudi come vermi a invocare la pioggia Kat Leia e Universal Pictures vi invitano a festeggiare i quattro sì più divertenti dell'anno Questo matrimonio sa da fare, si farà, punto Io che non vivo più di un'ora senza te Ma come posso stare una vita senza te? Sei mia Sei mia Oggi sposi Vedete, io sono sempre stato dalla parte degli indiani Per me il generale Kastner, con rispetto a parlando, era uno stronzo Al cinema